Sarò una donna. Sarò una donna. Sarò una donna dolce e amorevole. Troverai conforto nel mio abbraccio perché sarà libero da rigidità e responsabilità non mie. Troverai comprensione nel mio sguardo perché sarà uno sguardo libero da aspettative e giudizio. Troverai eleganza nei miei modi perché sarò libera dai pesi che non appartengono alla mia anima. Troverai tenacia nel mio essere perché sono nata forte e sarò tenace e forte nell'amare. Troverai una donna, una donna che non porta i segni del passato perché l'amore le ha permesso di perdonare e lasciare andare via quei dolori. Troverai una donna oggi, una donna senza una storia che ti guarderà come nessuna ti ha mai guardato. Sarò una donna che finalmente potrà guardare il suo uomo.